Amici di Buona Salute, ben ritrovati. Adesso riprendiamo la nostra trasmissione con i nostri ospiti, l'avvocato Tarantino, il dottore Roseto, il dottore Romano e il dottore Straziota. Prima dell'interruzione pubblicitaria non è stato casuale che abbia fatto la domanda sull'efficienza di Sanità Service, perché è vero che noi parliamo di riordino ospedaliero e quindi di come saranno distribuiti i posti letto, fra le varie discipline, dove andranno, chi chiuderà, ma è anche vero che l'offerta sanitaria è fatta anche da tutti quei servizi accessori che non sono secondari, e quindi anche quell'efficienza dovrebbe rientrare all'interno di una programmazione. Dottore Romano, se non ha funzionato, o comunque se finora non si è riusciti ad ottenere quello che si sperava di ottenere, no? Appaltando, diciamo, ad una società in house tutta una serie di servizi, secondo lei cosa bisogna fare? Cioè bisogna continuare su quella strada cercando di capire cosa non ha funzionato, o è lo strumento, cioè o è il pubblico che determinate cose fatica, perché il dottore Roseto ha messo in luce il problema di applicare determinati criteri di stampo privatistico all'interno comunque di una casa pubblica. Sì, ha ragione, io concordo con lui, è complicato applicare, diciamo, la ratio del sistema privato sul terreno dell'efficienza e della qualità della prestazione, della produttività della prestazione al pubblico, perché sono altre regole, c'è forse qualche tutela in più. Questo non vuol dire che il sistema pubblico, come diceva quello di Copertino, sta saltando, non credo che sia così. Però oggi tutti loro, in quanto sistema accreditato, lo fanno già da un po' sono nati su quella base. Il pubblico sta incominciando adesso, deve fare i conti con la risorsa finanziaria che non è illimitata né infinita. Per la qualcosa tutti, anche dal punto di vista culturale, i dipendenti delle sanità service, ma anche il dipendente pubblico che era già dipendente pubblico, deve fare i conti, insomma, con la produttività di sistema. Perché io le vorrei chiedere una cosa, una curiosità, perché non conosciamo il costo dei servizi che la sanità pubblica eroga? Cioè, noi siamo in grado di dire quanto costa un posto letto ospedaliero, ma sono pubblici, sono trasparenti, l'analisi dei costi c'è? Dove sta? Ce lo dica, ce lo sveli. Se le vuole che le dica la strada, l'indirizzo, l'ufficio sì, e il dipendente, questo non glielo cioè se io vado no, su un sito, sui bilanci, quindi voglio dire è una strada abbastanza ma non è un costo stabilito dalla Puglia, è un costo nazionale. No, voglio dire, cioè noi sappiamo no, dice quanto costa reale un posto, non so, il posto di medicina al Vito Fazzi costa 100 euro, al Policlinico 50, perché? No, c'è un'analisi dei costi. No, non realmente. No, le dico, se lei ha un reparto di medicina che ha 30 posti letto e magari c'è un tasso di occupazione del 50%, non ha lo stesso costo di un reparto. Allora, per tante cose che sono accadute nel mondo e quindi anche in Puglia, vi sono alcuni reparti che sono plumbei. E vi sono altri reparti che stanno con l'acqua alla gola. Se tu metti il costo di quel reparto, il posto letto di quel reparto, dove ci sono 3 medici in più, diciamo così, un esempio, è chiaro che schizza il costo, ma mediamente il posto letto in ospedale costa 700, 650. Sì, però per una sana organizzazione forse bisognerebbe avere un'analisi dei costi ASL per ASL, ospedale per ospedale. Cioè i bilanci sono una cosa seria. C'è anche il controllo di gestione che opera all'interno delle aziende che per il ragionamento che ha fatto lei, io sono intervenuto per dire: scusate, ma perché state determinando il ticket sulle prestazioni in day service? Sì. Esattamente per questo motivo. Facciamo una comparazione effettiva della prestazione in day service, del rapporto costi-benefici, dopodiché stabiliamo l'incidenza della prestazione sulla persona fisica, che non può essere identica, e nasce il ticket. Io sono povero e non lo pago, sono esente, io sono ricco e devo pagarlo. Ma stabilire 45-50 euro su ogni prestazione è il lavoro che si fa sul costo standard della prestazione stessa. E non è un dato che può essere definito per il livello regionale, è un dato che danno le società scientifiche a livello nazionale. Quando si è andati sulla esternalizzazione delle prestazioni
che gestisce lui negli anni '80, furono le comunità scientifiche, le società scientifiche di igiene pubblica che stabilirono che la distribuzione del pasto nel sistema pubblico costava 150.000 euro, sempre esempi, ogni 10 persone, per la qualcosa si efficientò allora, agli anni '80, esternalizzando, avrebbe dovuto costare di più. Questa cosa ha prodotto un risparmio, però ha determinato una, diciamo, precarietà occupazionale, perché erano persone che lavoravano 3 ore con un contratto per la ditta che aveva vinto, alcune pagavano, altre non pagavano, un'aggiunta retributiva infernale. Allora c'è stata un'idea di reinternalizzare queste prestazioni esterne che erano di corsia per garantire rapporto, qualità, soldi e prestazioni un po' di più rispetto a quello che c'era prima. Abbiamo fatto una cosa inversa rispetto agli anni '80, sempre per i costi standard. Da questo nasce l'idea di mettere dentro, di esternalizzare. La stessa cosa vale tra personale interno, posto letto, e posto tecnico esterno. Oggi si sta andando verso l'esternalizzazione della cura domiciliare. Che cosa vuol dire? Voglio dire, intervento l'ossigenoterapia, se la puoi fare nel reparto di pneumologia costa 450, se arrivi a casa ti costa 150. Dirlo è facile, portare l'ammalato dal ricovero in reparto di pneumologia perché il figlio ha scappato, lo respirava il papà, a tenerlo a casa, ad aiutare, intanto a informare la famiglia cosa si deve fare e come si deve fare, e mettere su il servizio che arrivi in tempo reale a guarirlo, diventa un problema complesso. Però la sanità sta andando in questa direzione, cioè l'acuzie è la postazione finale, quando non si può fare più niente c'è il ricovero in ospedale, quando si può fare qualcosa si va sul Vi vorrei dare un territorio. elemento di riflessione. Io ho avuto modo, come altri colleghi ovviamente, di poter visionare questa famosa bozza del piano di riordino ospedaliero. L'assessore? Prego? Chi gli ha dato l'assessore? Ovviamente è stata pure comunicata a noi dalle segreterie regionali, perché credo che l'abbiano avuta Le segreterie regionali. Allora Allora voi l'avete distribuita alla stampa. No, va bene. Mo' ho capito la fonte. Sì, no, perché credo che ci sia stato qualche incontro, infatti non sapevo se fosse un documento ufficiale, appunto, Non c'è era stato invece... un incontro, c'è stata una concertazione dalla quale poi qualcuno ha preso le carte ed è uscito una cosa che non è andata mai in giunta, che ha fatto bene a far discutere, perché loro sono scesi in campo per dettare l'allarme. Però diceva voglio dire questo. l'assessore Pentasuglia che è stata portata la settimana scorsa in giunta. Informato, la settimana scorsa, di questo si parla da un Allora, mese. scusa, io vi vorrei dare una cosa che a me ha colpito, è che intanto sul numero complessivo di posti letto la penalizzazione in realtà non c'è. Se noi andiamo ASL per ASL a vedere i posti letto che ci sono e i posti letto che ci saranno, non c'è una penalizzazione. Anzi, c'è appunto, per esempio, come nel caso di Copertino, se non ricordo male, che perde il punto nascita, dovrebbe perdere, usiamo i condizionali così? Non si perde. Dovrebbe perdere il punto nascita. Beh, l'abbiamo capito che lo volete stoppare, non è che non l'abbiamo capito, è evidente. Non lo volete stoppare. Però voglio dire, dovrebbe perdere il punto nascita a favore dell'altro ospedale di Via Latina, perché c'è questo famoso standard che deve essere rispettato dei 1000 parti. Vi faccio una domanda, cioè una riflessione che io facevo oggi pomeriggio, cioè se quello è uno standard di sicurezza che può essere per le varie discipline, com'è possibile dire... Per l'ostetrice è un po' più complicata, per le branche Perché chirurgiche è più complicato? È più complicata perché la nascita va fatta in sicurezza, quindi in un ospedale dove c'è la rianimazione, esatto. dove c'è l'utile, dove c'è... E allora perché c'è questa esitazione ad andare in quella direzione? Mi sono chiesta. E chi ha detto che c'è esitazione? Ne stiamo parlando da giorni, no? Che questo perché piano fino a per il mo' momento... non si è nati in sicurezza in provincia di Lecce. Ma scusi, Cioè, lo standard non l'ho deciso io, Lo ed è standard pure lei che la standard della produttività è una cosa diversa dalla sicurezza. No, voglio dire, le nascite, è stato stabilito che debbano essere 1000 l'anno in un reparto o no? E quello è lo standard, ma non la sicurezza. Perfetto. Beh, però è una questione di sicurezza, scusi. No. Come no? Scusa, ma vuole dire che oggi si nasce a Galatina, non so dove nascono, in provincia di Lecce, fuori Guardi, sicurezza? si nasceva pure in casa e si nasceva senza il medico, questo non vuol Lei sta dire, dicendo che nei reparti che esistono in provincia di Lecce non c'è sicurezza non sulla stiamo nascita? dicendo questo, E allora? stiamo dicendo che
sono stati stabiliti dei livelli di parto in questo caso, perché devono garantire maggiormente la salute del bambino e della mamma. Poi mi dice, ma prima, che ne so io se prima i medici non se ne sono accorti, e perché hanno stabilito questi 1000 parti? Se si scende al di sotto dei 500 post-parti l'anno, no? Il costo del reparto... A lei dice che è un problema di costo, quindi. certo. È rapportato sempre alla produttività. Questa E è una perché si novità. dice che al di sotto dei 500 posti bisogna chiudere? Però Perché questa è non una sei cosa produttivo. nuova, Come non è dottore, nuova? veramente, perché voglio dire invece... No, su guardi, quello. tutte le dichiarazioni dei tecnici non è sono proprio invece... così. infatti, Al di là del parto, cioè il discorso dello standard 1000, proprio di quello che diceva lei, se lei fa un parto in una struttura dove non c'è la neonatologia, non c'è una terapia intensiva neonatale, eccetera, non è la stessa cosa, non so, partorire è al rito discorso. no, perdona. è lo stesso Io discorso. chiudo Però- non perché non c'è Infatti, la neonatologia, assolutamente. io chiudo perché sta Che è producendo un 500 concetto, parti. che quello è un discorso del piano Dopo di che rientro, abbiamo perché- deciso che Però se al parliamo di sotto dei standard 500, del patto della salute, il discorso dello standard di 1000 posti, quello è il piano di rientro, 500... No, il patto per la salute. Aspetta, il patto Nel della salute. patto della salute che sono stati, Mamma sono mia. indicatori, Gli indicatori di volumi sono dettati dal fatto, perché lo ribadisco ancora, se tu fai l'ortopedia, esiste anche un indicatore che ora la Gena espone... Scusa, posso Sì. provocarti? Come no? Il rapporto delle cardiochirurgie, no, è elevatissimo. A Bari sicuramente, perché dovrebbe A Bari esserci le legge, una... no? E se ascolta. io vedo il dato regionale non sei fuori parametro pure No, tu, no, allora, perché il dato regionale mi dice ogni 4 milioni di abitanti deve avere una cardiochirurgia con 25 posti letto. Però mi perdoni, Scusa, Presidente, mi perdoni. il dato è 1 ogni 600.000 abitanti. Non è in sicurezza La perché ne cardiochirurgia. abbiamo troppe? No, guardi, sta parlando della cardiochirurgia, che per fare la cardiochirurgia lei deve avere la rianimazione. Se ne Se abbiamo non troppe posti letto di cardiochirurgia, le sto dicendo, rispetto al dato nazionale, noi abbiamo troppe cardiochirurgie in Puglia rispetto alla popolazione. E Dico abbiamo la fesserie. mobilità passiva, figuriamo. Però anche lì Ho dovete capito avere che il lei è il coraggio più bravo di del dire mondo. no, io non sono il più bravo del mondo, Voglio- però lei se mi dice applichiamo gli standard, lei siccome non valgono per il pubblico e per il privato, gli standard valgono per tutti, quindi quando io le dico che il futuro sarà, addirittura saranno misurati i professionisti. Stiamo dicendo Ora, lei probabilmente la stessa cosa, se Infatti mi io- fa parlare. Ma io Stavo adesso dicendo se- esattamente la stessa cosa. Un infatti- conto è lo standard. Sono partito dal presupposto che lei Un dice le conto- cose no, che io un sognavo da conto è tempo. lo- quindi no, lascia non è stare i che voglio sogni, dire... lascia stare. No, no, nel Io senso sono che... uno che vedo le cose, vedo anche le cose che non vanno, Certo. e quando le cose non vanno lo dico. Il problema, c'è un problema di parametro di produttività che cammina separatamente dalla messa in sicurezza. Una volta che abbiamo sono cose diverse, perché ci può essere anche il sottocosto di produttività in un reparto, in un ospedale dove c'è la rianimazione, eccetera, eccetera. Infatti, diciamo la E stessa allora? cosa. Infatti no, questo stavo è- dicendo il discorso di far 1000 parti, proprio per coniugare il discorso economico Poi, a questo all'efficacia e punto, l'efficienza della prestazione, perché lei mi spiega, mi insegna, se lei ha 10 centri per fare i trapianti e poi solo uno ne funziona, fa 10 e gli altri fanno uno, che senso ha averne 10? Magari ne fai uno che faccia anche se c'è 20 tutta trapianti. una Al di là del letteratura discorso... sulla radiochirurgia, diciamo che vabbè, è un'altra cosa questa. Vabbè, sa, sulla cardiochirurgia Comunque, potremmo anche discutere... Diciamo, riabilitazione, l'associazione intervento a dei cuore aperto, tante neonatologi, cose ci stanno dei che si ginecologi dicono si sulla sono radio. espressi, insomma, quello è uno standard anche di sicurezza, dottore. voglio quello dire, è uno cioè, dei tanti, però diciamo voglio che... dire, no, perché io- è chiaro che quello che è stato messo in luce dai tecnici è proprio questo, che ovviamente il personale che ha più possibilità di operare, fare pratica, eccetera, eccetera, acquisisce maggiore esperienza e quindi garantisce maggiore sicurezza. Però io su una Comunque, cosa sono d'accordo, scusi, ma non voglio è dire che una si cosa arriva- al Presidente. che si Il Presidente arriva- ha ragione in una cosa, per fare questo è un cambio di cultura proprio nei dipendenti, nei pazienti, nei parenti. Beh, anche E nell'utenza, ci vuole, no, nei parenti, nell'utenza, ci vuole anche del tempo, perché il nostro problema è che tutti vogliamo l'ospedale sotto casa, perché probabilmente ci hanno sempre insegnato, però ora, come diceva il Presidente, non ci sono le risorse sono sempre di meno. Quindi il governo taglia, le regioni tagliano le ASL, perché chiaramente, quindi ora questi costi devono essere efficientati, quindi è un discorso di organizzazione dove ci vuole del tempo. Se poi ognuno dice io lo voglio blu, io lo voglio nero, in realtà come dice il Presidente ci sono dei dati
che sono sotto gli occhi di tutti. No, io Ognuno le vorrei, può utilizzare come vuole. La cosa che mi ha colpito è questa, no? Tra le varie, allora c'è uno standard regionale per quello che riguarda i posti letto ed è nella bozza ovviamente, è stato misurato in 3,38 e poi per il post acuzie incide per lo 0,43. La cosa che mi lasciava perplessa è la seguente. Premesso che abbiamo questo standard regionale che è del 3,38 posti letto per tot abitanti, mi colpisce la disparità che esiste fra le varie ASL. Questo standard è compreso anche i posti letto accreditati. Allora, l'ASL di Lecce ha uno standard di 3,19 e incide lo 0,45 la posto acuzie. La ASL di Brindisi ha uno standard di 3 e incide la posto acuzie per lo 0,30. Poi andiamo alla ASL di Taranto invece che scende quindi ancora. l'ASL di Lecce è più ricca di posti letto rispetto a Brindisi. L'ASL di Lecce certamente 3,19. sì, ha uno standard un po' più alto, sono sotto lo standard regionale. Probabilmente perché però, qualche decennio fa ci fu dato qualche posto letto certamente. più qua, no? L'ASL di Taranto arriva a 2,95 e poi non mi spiego, l'ASL di Bari abbiamo invece un 3,85 di standard. La ASL di Foggia ha addirittura 4,02 e l'ASL, la BAT l'ultima nata e quindi c'ha 2,20. Perché c'è questa, cioè non dovrebbe esserci un dato abbastanza perché omogeneo? qualche anno fa furono accreditati un po' di cliniche private accreditate nel sistema di più nella città capoluogo rispetto alle altre province. Per la qualcosa, io vedo già il dottore Straziota che non sente. Se lei me lo tira, voglio dire. Cioè, io non è che cosa devo... Il dato di Foggia comprende il San Giovanni Rotondo, per esempio, no? Il dato di Bari comprende gli ospedali riuniti ex. La struttura della provincia è molto articolata, è molto complessa, alcuni posti devono essere mantenuti, quindi il livello no, sale ma l'incidenza nelle province rispetto... del sistema di accreditamento è diversa a seconda della domanda e del fabbisogno e anche dell'offerta che c'era. Per la cosa, la provincia di Bari, storicamente, l'ospedale, dalle cliniche cavallari, eccetera, ha avuto un po' di accreditamenti pesanti che hanno fatto da sempre, storicamente, da 30 anni schizzare il posto letto per popolazione rispetto a tutte le... D'altra parte c'era il policlinico, c'era una concentrazione anche di prestazioni altamente specialistiche, cioè la clinica intervento non nasce a Brindisi, perché siamo 400.000, come poteva fare a nascere là, ha bisogno di uno spazio più ampio. Questo accreditamento maggiore in alcune province rispetto alle altre ha determinato questo sfalsamento. Ecco, non è il e la cosa che non mi complessivo. spiego a questo punto è che tutto torna perfetto e allora perché incrementare ancora i posti letto in queste ASL? Cioè perché io nell'ASL di Bari passo da 4.721 posti letto a 4.805? Cioè se io la seguo perfettamente nel discorso, no? Cioè negli anni c'è stato un ci sono state le maniche troppo larghe. Così ci sarà una motivazione sulle prestazioni, non lo so, li ha presi lei, io non li conosco questi numeri. No, sono sulla famosa bozza. Le hanno fatto fare le somme, me la sono fatta dei nudi, tranquilla, no, ma veramente siete stati garbatissimi, gli uffici regionali hanno lavorato splendidamente perché per ogni ospedale c'era la tabellina. Lei è entrata dentro, diciamo, non so. No, io sono entrata dentro, ho preso i tagli. Proprio lei ha fatto uno studio importante suo, voglio dire, è uno spessore importante, capito, però, da quello che sto vedendo. Però voglio dire adesso, al di là della battuta, rimane il fatto che se negli anni passati c'è stato un eccesso di accreditamento in alcune ASL, non si capisce perché si continua a... I posti letti dei quali sta parlando sono stati nel sistema pubblico, non gli accreditati. I posti letti in più non sono alla clinica sua, sono al sistema pubblico. Ho capito. Probabilmente sono perché nel sistema pubblico, per esempio, manca il sistema della riabilitazione cardiorespiratoria. Lui fa l'intervento a cuore aperto, dopodiché la riabilitazione post-acusia dove viene fatta? Non lo so di che cosa sta parlando, ma una raggio ci sarà nel sistema. Ma c'è anche l'attivazione dei posti per le RSA che sono stati... La riabilitazione cardiaca, la riabilitazione cardiorespiratoria. Tant'è che nell'ASL di Lecce, per esempio, infatti, il piano non è tanto
dato penalizzante perché perdono 40 posti letto complessivamente, però ne guadagnano 162 però io la cosa che nei presidi alla fine territoriali. il problema della sanità pugliese è avere 10 posti in più, 10 posti in meno. Cioè la gente Reparti, ha bisogno sì, di reparti. 10 posti in più, 10 Certo, posti in meno. reparti. No, dico, il problema della sanità pugliese oggi è la gente ha bisogno di 10 posti in più, 10 posti in meno, perché se abbiamo 10 posti in più a Bari vuol dire che funziona meglio la sanità, ce ne abbiamo in meno, non funziona. Cioè, quello che la gente vuole sentire, credo, dai politici per certi aspetti, da chi lavora, è avere delle risposte, ma non sto dove capendo curarsi. dove vogliamo parare. Se no qui giriamo infatti sempre sul discorso del posto letto. Cominciamo veramente a I vedere. posti letto significano una offerta sanitaria, no? Sì, ovviamente. però se l'offerta... Non è un albergo, non stiamo parlando di un quello albergo, che dice il Presidente, ieri avevamo, nel piano di rientro hanno tagliato 2.200 posti, fra cui anche 300 posti nel privato, Certamente. dal 2011 a ieri, va bene? Quindi lei mi dice che prima del 2011 la gente non andava fuori regione, stavano tutti in regione Puglia, avevamo... Non è così. No, ma infatti Non nessuno è l'ha così. detta questa cosa. No, ma lo dico io, Lo dico, dice lei. le sto spiegando che avere 10 posti in più o 10 posti in meno, cerchiamo di capire se questi posti che abbiamo funzionano al meglio. Come diceva il Presidente, Beh, io penso sono... che se si fanno delle scelte, infatti il punto è questo, cioè queste scelte sono, e arriviamo al punto, cioè queste Ma sono scelte supportate da dati sono scientifici, stati non è che fatti li fanno con... così le scelte di togliere e allora se un'ostetricia. tutto va bene perché le No, discutiamo? nel Se senso allora va ci tutto sarà bene, il piano di riordino significa ora efficientare al meglio quei posti che sono sul territorio, distribuendoli in maniera congrua, eccetera. Se no, poi alla fine la gente pensa allora sempre del posto, no, perché voglio dire, se lo va teniamo a bene, copertino, allora va bene. tanto vale farlo partire e No, si io non lo realizza, so, no? io non ho i dati nel senso perché non sono io che, però dico, ora per dare la giusta informazione, non è che se spostiamo, dico un esempio banale, da Copertino a Galatina l'ostetrice che sono 10 km, cambi, magari Galatina avrà una struttura più, non so, più nuova, dico delle stupidaggini io. Quindi probabilmente per la gente sarebbe meglio andare a Galatina, oppure Galatina ha maggiore vicinanza con altri... Cioè questo bisogna dire alla gente, sono 10 km, però se si va a Galatina la gente di Cutrofiano è più vicina, cioè questo credo che sia importante, non il posto letto in più o in meno. Forse c'è bisogno più di... anche budget, quello i posti letto in più e quello meno. che manca sul territorio, quello che, perché il piano di rientro, che non è che siamo usciti del tutto, il Ministero ha dato ancora, Certo. quello che manca per esempio è sul territorio, come dice, non c'è l'assistenza domiciliare, non c'è l'informazione sui parenti che è meglio stare a casa perché il paziente sta meglio, guarisce prima. Questo è quello che manca, non il posto per acuti. Io Va le faccio bene. un altro esempio di integrazione. Non faccio- Me lo fa Non dopo sono la della pubblicità? maggioranza. Sì. Allora diamo la linea alla pubblicità, ritornate, aspettate e ritorniamo subito in studio con il dottore Romano. A fra poco.